Siamo in diretta con il presidente, dell'Associazione Nazionale Paracadutisti d'Italia. Allora, com'è andata? È stata una giornata molto intensa, quali sono le emozioni che ha provato? È stata una giornata bellissima, intanto siamo stati gratificati alla fine della cerimonia anche da questo sole che ci ha consentito di lanciare il bandierone da 1000 metri. Diciamo, per rendere meglio, per rendere più onore ai nostri caduti. I paracadutisti sono venuti qua per rendere omaggio ai nostri nonni, i nostri nonni che ci hanno consegnato un'Italia indipendente ed unita. Indipendenza e unità sono due valori fondanti per i paracadutisti e quindi abbiamo avuto modo di esprimere questi nostri sentimenti al meglio. In una cornice bellissima, ringrazio molto le autorità locali, il comune di Vittorio Veneto che ci ha supportato veramente in maniera encomiabile e ringrazio i paracadutisti che sono venuti, ma anche la popolazione, perché oltre ai paracadutisti ho visto tanta popolazione vittoriese venire qua attorno alla piazza per rendere omaggio appunto ai nostri caduti, ai nostri paracadutisti in armi che sono venuti con noi. Quindi grazie, sono veramente molto soddisfatto e sono orgoglioso dei miei paracadutisti. Se dovessimo dare qualche numero, quanti radunisti c'erano quest'oggi a Vittorio Veneto? Guardi, non faccio il ragioniere e in matematica non sono mai stato molto portato, quindi, però diciamo che sono molti di più di quanti non pensassi, anche perché il Vittorio Veneto è un po' a uno degli estremi d'Italia, però qua avete visto sezioni che venivano dalla Sardegna, dalla Sicilia, dalla Calabria, quindi c'è stata un'affluenza di paracadutisti molto forte e questo, guardate, non depone soltanto a favore dell'associazione, ma credo che sia un bel segnale per tutto il nostro paese, cioè su determinati valori sappiamo ancora riunirci e questa è una cosa della quale dobbiamo essere orgogliosi, siamo un bel popolo. Grazie Presidente, grazie per quello che hanno portato, la ventata anche così di entusiasmo che hanno portato i paracadutisti in queste giornate a Vittorio Veneto. Si chiude qui questa lunga diretta che ancora una volta la Tenda TV ha voluto proporvi per mostrarvi appunto, per mostrare anche a chi magari non è stato qui con noi oggi in piazza a Vittorio Veneto. In tanti ci avete seguito sulla nostra diretta Facebook, in tanti ci avete seguito sul nostro sito, quindi un grazie a tutti voi. Un grazie anche va ovviamente alla squadra tecnica che rende possibile tutto questo e quindi a Davide Parpinello e Francesca Astori per le immagini, coordinate poi da Mirko Andreetta e ovviamente mi avete visto, anch'io ero qui a proporvi appunto queste immagini. Vi ricordo l'appuntamento su Telechiara, mercoledì a partire dalle 21, un'ampia sintesi della giornata sarà a disposizione di tutti coloro i quali vorranno seguirci da tutte le zone del Triveneto. A tutti voi un buon proseguimento con la nostra programmazione e viva i paracadutisti!